Dunque, Armando Gil, in realtà noi l'abbiamo conosciuto attraverso nostra madre, Lavinia Testa, che era la nipote prediletta ed era molto legata allo zio, ha vissuto buona parte della sua vita con lo zio e ci ha tramandato tanti ricordi. Ricordi belli perché molto spesso lei lo accompagnava in teatro e lui si esibiva ed era molto preoccupato a volte di affrontare il pubblico, anche se sulla scena poi si rivelava un geniale improvvisatore. E comunque abbiamo dei ricordi delle cose che noi abbiamo portato per farle vedere anche in pubblico. L'aiuto così. Dunque, c'è la foto e come potete vedere c'è la grande somiglianza con mio fratello, appunto. C'è la rivista calendario dove lui si è esibito e poi ci sono, poiché mio nonno, perché Armando Gil era il fratello di mio nonno, Gustavo Testa, mio nonno era pittore ed era professore di pittura all'Accademia di Belle Arti, anche lui si cimentava nella pittura e qui abbiamo due suoi dipinti. Un dipinto campestre e un altro che rappresenta una villa comunale. E inoltre poi abbiamo portato uno scritto qui proprio di Gil, ed è scritto proprio da lui, è antichissimo, e c'è anche la sua firma autografa e questo diciamo, è un documento prezioso perché come vedete è una carta che si conserva ancora così a lungo nel tempo, diciamo. Leggerò soltanto la prima quartina, riguarda l'Eldorado, che era il teatro dell'epoca dove Gil si esibiva. Lui scrive dei versi per invitare il pubblico a partecipare a una sua serata e dice: all'Eldorado, ove si fa la vita, ci sarà giovedì la mia serata. Signori, non è Gil che vi invita, ma è questa arietta fresca e profumata che ci viene in settembre a risvegliare per condurci un'oretta accanto al mare. È un po' lunga, comunque in realtà è importante, c'è la sua firma autografa. Inoltre c'è anche un documento che io ho fatto vedere anche l'altra volta, il foglio del Gambrinus, dove Gino Franzi, c'è la data del 1914, dove Gino Franzi invita Armando Gil ad una serata, diciamo. E quindi volevo farlo vedere. Se non lo trova, sì, non si preoccupi, le crediamo sulla parola. Eccolo qui. Dunque c'è la data 1914 ed è un foglietto proprio con la scritta Gambrinus. E poi questa è la foto, diciamo, della moglie di Armando Gil, Assunta Fricchione. E questo, diciamo, un po' sono va bene, cose bellissime che ci riportano a un tempo proprio bellissimo della nostra canzone. Grazie. Grazie.